indimenticabile, credo me la porterò per tutta la vita nel cuore. È stato semplicemente fantastico. Lui è stato fantastico perché mi ha fatto sentire a casa, mi ha accolto sul palco, pensa che era in ginocchio quando sono salito sul palco e mi ha dato la mano. E poi è stato tutto naturale. Ci siamo abbracciati, abbiamo cantato e duettato insieme e il boato poi di Wembley è stato un abbraccio vero e proprio. Dal palco di Wembley, insieme a Chris Martin, ai nostri microfoni, Enrico Coin, giovane medico di base di Legnaro, nel Padovano, racconta la grande emozione vissuta sabato a Londra. Durante il concerto dei Coldplay, Enrico ha alzato un vistoso cartello chiedendo di poter cantare una canzone sul palco, una prassi nei concerti della band che invita sempre un fan tra il pubblico con una canzone a richiesta. Nel caso di Enrico, Let Somebody Go. Chris Martin fa una canzone su richiesta del pubblico extra, potremmo dire. E questa era perfetta perché era anche un duetto e quindi ci ha permesso di cantare assieme. Io facevo la parte di Selena Gomez, lui la sua, ed è venuto. Ok, all right, ok. What's your name? Enrico. Ok, let's go, brother. Ok, come on. Una richiesta azzeccata e Chris Martin lo nota tra la folla degli 80.000 di Wembley. Il sorriso del giovane medico risplende sul maxischermo così come la sua bravura, tanto che poi, nei giorni seguenti, Enrico veniva riconosciuto anche per le strade di Londra. Mi fermavano e mi dicevano: ma sei Enrico? Sapevano il mio nome perché lui l'aveva detto dal palco e tutti mi fermavano, volevano il selfie e mi mandavano i video che avevano fatto. Una soddisfazione per Enrico Coin che canta in una tribute band dei Coldplay, i Live Play, girando Italia ed Europa con spettacoli anche nei teatri. Insieme al bassista Angelo e alle amiche non manca mai un concerto del loro idolo Chris Martin, riuscendo così a coronare il sogno di cantare con lui. È stato carinissimo, mi ha accolto, mi ha chiesto di dov'ero, dall'Italia, e quindi mi ha detto che l'Italia gli piace, lo sapevamo, e alla fine mi ha fatto i complimenti, mi ha abbracciato, mi ha dato un bacio e mi ha detto: siamo pronti a sposarci alla fine. You finish it. Just with me now and